Dore c'ha gulp, mo' lì che colo qua, d'ore c'ha gulp, mo' lì che colo qua, d'ore c'ha gulp, l'uica è colo qua. Dore c'ha gulp. Abbiamo ascoltato un disco molto interessante di un gruppo che si chiama Vipol Fezzer. L'album si intitola No Magic, No Ballet. Un album sorprendente e musicalmente molto originale. That's what she said to me then, money comes, money goes.